Va ora in onda Filo Diretto. Va ora in onda Lega Liguria con Fabrizio Graffione. Buongiorno a tutti da Genova e dalla Liguria. Caldo, ma mare bellissimo, pulitissimo, tanta gente in spiaggia, beati loro. Siamo intorno ai 30-32 gradi qua a Genova, nelle riviere, forse anche di più, ma si sta veramente bene, perché di sera comunque non c'è più l'afa della scorsa settimana, anche se le temperature anche qui nella nostra meravigliosa regione aumenteranno secondo le previsioni degli esperti meteo. Ma passiamo subito al nostro primo ospite della mattinata, che è il nostro capogruppo regionale Sara Foscolo. Ciao Sara, ci sei? Ciao Fabrizio, buongiorno a tutti. Allora, dicevo, qua a Genova caldo, tanta gente in spiaggia, lì nel Savonese com'è la situazione? E qui nel Savonese, caldo, gente in spiaggia, beati loro, io non ho tempo di andarci, però anche se ci abito davanti, ma va bene così, dai. Allora, dunque, parliamo della sicurezza ancora una volta. 70 nuovi agenti di polizia per la Liguria e in particolare grosso su Genova e su Savona, dove c'è l'insicurezza dilagante negli ultimi mesi in città. Ricordo che Genova e Savona sono amministrate dal centro-sinistra, dalla sinistra e insomma c'è stata anche un omicidio nella spiaggia libera del prolungamento a Savona. C'è stata una lite tra un gruppo di nordafricani senza tetto eccetera. Alla fine poi un nordafricano è rimasto accoltellato gravemente all'addome, è stato trasportato all'ospedale e poi è morto dopo alcune ore. L'accoltellatore è un 52enne italiano senza tetto che si è costituito al commissariato di Lambrate a Milano, ma questa storia, diciamo, dei minori stranieri che delinquono, dei migranti irregolari che delinquono, che creano problemi, eccetera, insomma, è arrivata anche a Savona, non più soltanto Genova, c'è l'allarme rosso in tal senso. Sara? No, non soltanto a Genova. Su Savona città, io non so come faccia l'amministrazione a non rendersi conto che c'è un problema reale, perché adesso al di là di quest'ultimo fatto, di questo accoltellamento della spiaggia del prolungamento, ma ci sono delle zone, e basta pensare a Piazza del Popolo che è centralissima davanti al tribunale, dove anche di giorno c'è da aver paura a attraversarla, perché purtroppo è sempre piena di gente, ma soprattutto immigrati, drogati, gente che stanzia lì tutto il giorno e rompe le scatole ai passanti. Ci sono già state parecchie segnalazioni, ma parliamo anche di Albenga. Albenga c'è, una volta era concentrato nel centro storico, adesso c'è tutta la zona del Ponte Lungo, dove ancora ultimamente c'è stata una rissa, dove hanno addirittura divelto un cartello stradale e si sono picchiati questo cartello stradale. Anche lì ormai anche gli esercizi commerciali sono soltanto in mano a extracomunitari e ovviamente la popolazione residente percepisce un reale problema di sicurezza. Ecco, problema di sicurezza, insomma, le amministrazioni comunali possono fare qualcosa perché c'è la polizia locale, ma anche lo Stato, quindi il governo, deve fare qualcosa, fermo restando che c'è questo discorso dell'impunità ormai di prassi, ossia poliziotti e carabinieri, come abbiamo ripetuto 100.000 volte, hanno le mani legate e non solo. Quando li prendono, io parlavo con dei poliziotti e dei carabinieri qui di Genova, che poi se li ritrovano il giorno dopo per strada di nuovo a spacciare droga, a delinquere, a girare con i coltelli, eccetera. Comunque, purtroppo sì, le nostre forze dell'ordine hanno le mani legate, a volte hanno paura anche loro, perché quando arrivano due agenti su una rissa di 10-12 persone, che poi pensiamo che sono persone che non hanno niente da perdere, quindi per loro la vita umana non ha neanche il valore che possiamo dargli noi, e quindi ci vogliono anche delle leggi. Ebbene, anche quello che è successo
grazie alla Lega, alla Camera dei Deputati, che ha approvato la dichiarazione d'urgenza per la proposta di legge che introduce diciamo delle specifiche cause ostative per l'acquisizione della cittadinanza italiana e anche i motivi per la revoca, perché la cittadinanza italiana non è che si può regalare così. Anche una stretta sui minori stranieri, perché poi quando arrivano qua la maggior parte, ancora l'altro giorno è sbarcata una nave a Savona, in gran parte erano minori, quindi dobbiamo porci questo problema. Mi sembra strano che il PD faccia sempre polemiche anche quando si cerca di fare qualcosa per la sicurezza. Non lo vede il PD cosa succede nelle loro città, cioè sia Savona che Albenga sono governate da sindaci del PD e da amministrazioni del PD. Dovrebbero gioire, non sempre polemizzare. Anche l'arrivo di questi nuovi agenti, sia nelle forze dei carabinieri, sia nelle forze di polizia, ho capito, non sarà ancora la panacea di tutti i mali, però intanto questo governo sta pensando anche a sostituire le forze di polizia, gli agenti che erano andati in pensione, che finora i governi precedenti, e soprattutto quelli di centro-sinistra, non ci avevano pensato. Invece con questo governo, e grazie anche al nostro sottosegretario Molteni, c'è proprio un programma per un rinnovo di tutte le forze di polizia, tutti gli agenti di polizia, e quindi per un ricambio generazionale anche. Ecco, senti Sara, a proposito di queste polemiche del PD, diciamo che però io ho letto sui giornali oggi che i sindacati di polizia invece la maggior parte, ce n'è uno diciamo che tende un po' a sinistra, ha criticato, mentre tutti gli altri hanno preso bene questo arrivo di nuovi 70 colleghi, perché non bisogna dimenticare che la sinistra ha fatto i tagli, la Lega e il centrodestra hanno fatto le assunzioni. Certo, che poi non siamo ancora all'optimum, va bene, però criticare anche quello che si cerca di fare. Guarda, ieri sera c'era la festa patronale a Pietra Ligure, c'era la processione, e ho conosciuto 2 carabinieri nuovi che sono appena entrati nella stazione di Pietra Ligure, che non è una stazione grande, però vanno in forza ai carabinieri e alla polizia locale di Pietra Ligure, perché purtroppo anche nei piccoli comuni, soprattutto d'estate, con l'arrivo dei turisti e soprattutto quel tipo di turismo che magari può provocare dei problemi anche nelle spiagge, è un bel segnale di sicurezza, cioè, perché poi i turisti che invece vogliono viversi tranquillamente la nostra riviera, secondo me hanno una percezione diversa della sicurezza del paese dove vanno a trascorrere le loro vacanze. Benissimo, allora senti, ti ringraziamo, il tempo con te a nostra disposizione è scaduto, dovremo avere già il prossimo ospite in linea, che è il nostro assessore regionale Alessandro Piana, quindi ti ringraziamo, ti auguriamo una buona giornata e un buon lavoro. Grazie, ciao, buon lavoro anche a voi, buona giornata a tutti. Ciao. Ciao. Bene, passiamo subito al nostro secondo ospite della mattinata, sentiamo dalla regia Sergio Anlina il nostro assessore regionale Alessandro Piana. Ciao Ale, ci sei? Ciao, buongiorno Fabrizio. Buongiorno a te. Buongiorno a te. Dove ti trovi in questo momento, Alessandro? Come, scusa? Dove ti trovi in questo momento? Sono in ufficio a Genova. No, dicevo buongiorno a te, buongiorno a tutte le ragazze e ragazzi di Radio Libertà e gli ascoltatori. Buongiorno. Mi trovo nell'ufficio di Genova. Grazie. Senti, allora abbiamo cominciato un po' questa puntata su Radio Libertà che riguarda la Liguria sul discorso sicurezza. Allora, Sara Foscolo ci ha già spiegato un po' nel Savonese l'arrivo di questi nuovi 70 agenti della Polizia di Stato, grazie al grande impegno del nostro sottosegretario Nicola Molteni, è stato ringraziato anche dall'assessore regionale della sicurezza, il nostro Paolo Ripamonti. Ecco, volevo un po' capire da te come mai, ne avevamo già accennato con la Sara, insomma il PD e la sinistra è sempre contro quello che facciamo noi anche quando ci sono delle buone notizie. Insomma, per me è evidente che la sinistra non vuole sicurezza. Ecco, non so te come la vedi. Sostanzialmente perché la sinistra
ormai è abituata da anni ad alzarsi alla mattina e pensare a quello che deve dire, differentemente da noi che dobbiamo pensare a quello che bisogna fare per noi, per il paese, per le nostre regioni, per le cose che amministriamo. Quindi già c'è una differenza sostanziale. Loro in questo momento qua devono dire che il piano del governo di diciamo così, dare a disposizione delle regioni un numero importante di agenti è troppo piccolo, non basta, non rispetta il turnover, e quindi questo è il loro pensiero. In realtà non vorrebbero nemmeno questi agenti, pochi o tanti che siano, rispetto alle esigenze dei territori. Quindi questa è la vera verità. Loro vorrebbero continuare a fare in modo che gli elettori del domani, ovvero tutti questi immigrati che arrivano sul nostro territorio senza nessun controllo e sul nostro territorio rimangono, continuassero ad arrivare. Ecco, loro vorrebbero, per garantirsi le percentuali di determinati partiti nel futuro. Ecco, ma diciamo che la situazione, va bene, nell'Imperiese com'è la situazione? Tanto per curiosità, per sapere, perché Genova-Savona siamo in allarme rosso al momento. L'abbiamo spiegato tante volte noi da Genova, l'ha spiegato molto bene prima Sara Foscolo. Nell'Imperiese c'è un'isola felice o diciamo eccetto l'imbuto d'Italia che è Ventimiglia? Allora, oppure diciamo che per fortuna le forze dell'ordine coordinate dai prefetti, dei questori lavorano molto bene, però teniamo presente che la Liguria è una regione che nei mesi estivi passa da 1.600.000 a più di 3 milioni di presenze giornaliere quindi raddoppia in certi casi, in certe località triplica i cittadini. Questo provoca un problema per quanto riguarda il traffico veicolare, provoca un problema per quanto riguarda magari l'uso dei mezzi pubblici, provoca sovraffollamento in determinati periodi della giornata e si porta dietro anche una serie di fenomeni legati alla delinquenza, dai furti in appartamento, furti in spiaggia, furti per strada. Quindi diciamo che come raddoppia la cittadinanza, raddoppiano anche i controlli, o comunque dovrebbe essere così, da parte delle forze dell'ordine. Quindi ma è un fenomeno naturale, non è che bisogna fare dell'allarmismo, così come non bisogna nemmeno abbassare la guardia, perché mentre Genova è una città metropolitana e questi problemi ce l'ha quotidianamente anche nei mesi invernali, perché ormai certi quartieri sono diventati off limit, e mi riferisco ai Carruggi, che sono bellissimi, ci sono dei negozi bellissimi, delle botteghe storiche bellissime, degli imprenditori che hanno voglia di lavorare, però non c'è sicurezza intorno a quelle attività. Ecco, e il cittadino non si sente sicuro. Ecco, senti Alessandro, a proposito, io volevo un attimino anche ringraziare la nuova task force immigrazione che è stata realizzata, istituita proprio sul confine di Stato, lì a Ventimiglia dalle tue parti, perché in pochissimi giorni, pensate, ha già rimpatriato o trasferito ai CPR oltre 40 migranti irregolari. Questo mi sembra che sia un grande passo in avanti. Tra l'altro in passato aveva scritto anche il nostro sindaco di Ventimiglia, Flavio Di Muro. La Lega si era impegnata molto per questa iniziativa. Ma io non so se tu sei pratico di Ponte San Ludovico, del territorio di cui stiamo parlando. È un piazzalone dove da una parte c'è la gendarmerie francese, di qua del confine c'è la Polizia di Stato o comunque i Carabinieri, la Guardia di Finanza, che si danno diciamo così l'alternanza per quanto riguarda la vigilanza, e stavano su un piazzale molto caldo e soleggiato, soprattutto durante i periodi estivi. Oggi per fortuna c'è una struttura dignitosa con l'aria condizionata, dove è possibile fare dove c'è una postazione, un punto di riferimento fisso, e dove è possibile fare queste attività che tu elencavi. Ecco, quindi diciamo che finalmente si è data sicurezza e dignità a dei lavoratori
che garantiscono a noi stessi sicurezza e dignità. Comunque mi sembra che al momento stiano facendo un ottimo lavoro e con il sindaco leghista a Ventimiglia abbiamo fatto molto. Senti, cambiamo un attimino argomento perché siamo in estate, fa caldo, insomma le prelibatezze nostre enogastronomiche della Liguria sono delle eccellenze, e io comunque ogni tanto un buon bicchiere di vino e di vermentino bello ghiacciato, secco, me lo bevo. E mi sembra a Diano Castello, se non sbaglio, domani ci sarà un importante premio nazionale del vermentino che, tra l'altro, tu come assessore di Regione Liguria hai, mi sembra anche in parte finanziato, hai collaborato a questa iniziativa. Ce ne vuoi parlare un attimino, un minutino? Sì, assolutamente. Il premio Vermentino, che avrà luogo non domani ma sabato, Sabato. È un premio importante perché è un premio nazionale dove partecipano tutte le regioni d'Italia e ci sono i migliori sommelier ovviamente d'Italia che giudicheranno questi vini. È la 33esima edizione, quindi è da 33 anni che la Liguria di Ponente diciamo così, diventa vetrina nazionale per quanto riguarda il suo vino più rappresentativo, il Vermentino. Il Vermentino è un vitigno tipico della macchia mediterranea di tutte le coste della Liguria. Diciamo che solitamente se la giudicano sempre la Sardegna perché ha uno storytelling per quanto riguarda la produzione di Vermentino, ma soprattutto l'affinamento in cantina unico a livello mondiale. E poi ci sono altre regioni importanti come la Toscana, Lazio, Campania, Calabria, Sicilia, Abruzzo, Emilia Romagna e Veneto. Quindi sono tutte quelle regioni che si affacciano sul mare e hanno la possibilità di coltivare questo splendido vitigno. Speriamo, ci auguriamo che anche la Liguria, visto che negli ultimi anni arriva sempre tra i primi tre, quest'anno possa regalarci qualche soddisfazione ulteriore. Diciamo che stiamo crescendo molto, i nostri produttori suffragati ovviamente dall'agronomo in vigna e dall'enologo in cantina sono diventati molto bravi soprattutto nel metodo classico e nei vini bianchi. Quindi se vuoi venire a berti un buon bicchiere di Vermentino sei invitato dal sottoscritto sabato a Diano Castello perché è veramente una rassegna nazionale di alto livello. Un buon bicchiere di vermentino con il pesce, ma anche con la focaccia, tante sagre, tanti appuntamenti enogastronomici, e devo dire che comunque anche oggi il discorso del marketing, di tutelare, di valorizzare i nostri prodotti, sta andando a gonfie vele anche grazie al nostro assessore regionale Alessandro Piana, che certe volte non si vede ma lavora tantissimo e si impegna moltissimo in tal senso. Quindi io, come da genovese, da Ligure, ti volevo ringraziare perché veramente Genova e la Liguria, ma anche l'Imperiese dove abiti tu, il Savonese, lo Spezzino, stanno andando, mi sembra, a gonfie vele, se non sbaglio Alessandro. Sì, assolutamente sì, stiamo crescendo molto a livello di qualità, abbiamo raggiunto dei livelli di eccellenza perché sono prodotti che sia dal punto di vista sensoriale sia l'analisi chimica hanno una tracciabilità ben definita e sono anche una garanzia per il consumatore. E stiamo crescendo anche per quanto riguarda le quantità, perché abbiamo una sfida ulteriore, quella che stiamo portando avanti negli anni come assessorato all'agricoltura, ovvero di andare a recuperare quei tantissimi vigneti che purtroppo negli ultimi 100 anni, all'inizio del Novecento in poi, sono stati abbandonati. Ecco, la Liguria è passata da 42.000 ettari ad avere 2.000 ettari coltivati a vigna. Stiamo cercando, ovviamente non potremo tornare a quei numeri, ma stiamo cercando di recuperare tanti vigneti perché la vigna è bella, vedere un vigneto è sinonimo di intanto di sicurezza del territorio, ma poi di ordine, perché poi è sempre molto ispirante un vigneto
nel suo ordinamento, con i suoi filari, con i colori delle viti che cambiano a seconda delle stagioni, quindi non soltanto nel periodo della vendemmia ma anche in autunno, in inverno. I vigneti sono veramente un qualcosa di importante, che evocano ricordi gradevoli e soprattutto ispirano molti turisti ad andarli a visitare. Quindi da qui nasce la nostra sfida di aiutare i nostri viticoltori eroici a recuperare quanto più territorio possibile. Senti, allora purtroppo il tempo con te a disposizione è terminato, poi comunque faremo anche una puntata sull'olio, perché io voglio un po' anche spingere sull'olio, l'oliva taggiasca, insomma tu hai fatto molto anche in tal senso, l'olio ligure è veramente eccezionale. E quindi ti ringraziamo, con questa promessa ci risentiremo poi più avanti, quando sarà poi anche la stagione, tra l'altro, e ti ringraziamo ancora una volta, ti auguriamo una buona giornata e un buon lavoro. Ciao Ale. Grazie anche a voi, buona giornata, buon lavoro. Grazie. Grazie ancora al nostro assessore regionale Alessandro Piana, e per il momento da Genova e dalla Liguria è tutto. Linea a Milano da Fabrizio Graffione.